Paul, meglio festeggiare così in spogliatoio tranquilli a vedere la tele? Vieni qua, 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 vieni qua. Ma no, l'intervista di chi è? No, di tutti, di tutti e due. No, io dico grazie di essere venuti. Io dico solo che, come l'ho detto prima, paghiamo i musicisti, come si dice? I musicisti? I musicisti alla fine del bal. E questo, diciamo questo. E poi adesso ci sta. Abbiamo pagato la Juve, che la Juve ha vinto. E così, non posso, non voglio parlare di, al inizio eravamo niente, e oggi ancora siamo niente, però abbiamo vinto. Grazie mille a tutti. E' la immagine della felicità plena. La di un cristiano pletorico. La di un cristiano pletorico. Bromea con la prensa. Mi sembra bene, mi sembra bene. Che, che, che. Italia? Italia, chiaro. Viva Italia! Mundo do Brasil. Mundo do Brasil. No, avete sentito, insomma, credere ai propri sogni, credere... Tutto bene. Tutto bene. Credere alle cose belle della vita. Tutti, amare tutti. Bella, bella vita. Bella vita. Diago Silva, great, great couple. Diago Silva. No, però, però Brasil. Parlo, Albino, tutti. Un gran besito. Un bacio, un bacio. Il Patinho, Patinho Weld a giocare. Sì, Patinho Weld, mi spiego per il fantastico player. Come vedete, c'è un certo entusiasmo. Sì, sempre. Ci siamo quasi fidanzati, ovviamente, in senso... Il nome, il nome? Enrico Sacchi. Enrico Sacchi. The history of Italian football. Italia! It changed football in the world. Enrico Sacchi, careca! Careca non leva il pelo, eh? No, careca non ha, però i capelli fanno... Un bacio, un bacio mio. Fatta personalità. Davide, un grande, è un piacere. Siamoci a trovare, eh? Quando vuoi. regat bayern! Resi! Regat bayern! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.